Nel paese di Finlaggiù, vicino a, che ne so, dove stavano ammocchiate tutte le cose che nessuno voleva più. Nella piccola casa viveva un omino, di cui non si sapeva l'età, perché era da molto tempo che nessuno gliela chiedeva. Ogni giorno l'omino cercava di riordinare la spazzatura. Sotterrava lo sporco, trasformava le cose inutili in cose utili. Metteva da una parte le lattine, da un'altra parte le cose di vetro. Pensava a come riusare, riciclare, ridurre i pezzi trovati. Se tu cerchi fin laggiù c'è un posto Se sei bimbo grande fa lo stesso La foresta eccola qua C'è tutto quel che vuoi Amici, gatti e poi colori Grazie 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 Grazie